Ciao a tutti ragazzi, io sono Gaetano e benvenuti in questo nuovo video. Ora giocheremo a un gioco chiamato Fortnite. Io sono fortissimo a Fortnite, non potete capire. Questo casco è il mio, ovviamente per il quad. Ora me lo tolgo perché mi devo mettere gli occhiali e mi dà fastidio ovviamente. Eccoci qui ragazzi. E ora faremo... aspettate. Io giocherò ovviamente dalla PS5. Come ben sapete, io ho la PS5 perché tanti nella mia scuola non mi credono. Però voi dovete guardate la mia PS5. Adesso giocheremo, però io dovrei fare una seconda parte, quindi la farò oggi, proprio oggi. E wow!